Secondo le statistiche di YouTube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie Addio, vita arrivata Di là, dentro, perchè qua stava la webcam poi Non potevo far vedere in live come esce fuori mentre stavo con strunza al culo Allora, ci vedete una cosa in là, e l'ho messa per terra E poi ho cagato nell'acqua, nel senso che ho cagato sul bagno Quando facevo lo strunzo c'era l'acquetta per terra Ma che è questa acquetta? Cioè è impossibile? Ci deve essere mai il gabinetto? Controllato il gabinetto? Non c'è Ma può essere mai lo scarico? Ho tolto un attimo la placchetta Fucci perchè poi io sono esperto a togliere queste cose Niente, non perdeva la vaschetta Allora sarà sicuramente la colonna dello scarico Perchè poi io sentivo sempre quella di sopra quando scaricava Si sentiva l'acqua in questo tipo spigolo del muro Ditto che sia la colonna da merda Quindi la colonna della merda, che è successo? O si è appilata e i tubi le giunture stano Ma come fai a dire quale dice all'urco? Ehm, no perchè ora in vita reale tu ti ribalti col camion Chiedi tipo Uuuuuh andò porco dio Andò che parla fa? Mannaggia la maronna porco dio Lo sai perchè? Lo sai perchè? Lo sai perchè? Lo sai perchè? Oddio signori! Signori! signs Matteo! Fiataettura cic avantìa! bit ma grazie Matteo 5500 bit grazie grazie bello grazie mille rullo di d'amore grazie 2 1 asterisco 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 no ha posato i soldi 2 euro no il var fate una clip fate una clip un attimo fate una clip sta g**wa merdy sta g**wa bastard bejt cim szturk ron ma szturk ron ma io ne ho di più ma dio occhi ecco a-f***** andiamo a famucca chi di stramorto chiamo a-f***** la c***** la mamma che ha fatto stu j***** Enchilazza, ha posato i soldi 2€ 3 accepto circonflesso accento circonflesso accento circonflesso accento circonflesso giustizia è fatta apposato i soldi sono vicino di sopra potresti scoraggiare meno forte santo ma la fa un gul e fai porco dio Sori man cas acti anse auguri він viso accento con i gi gi Quante volte devo girare? Гру, счастье, счастье, счастье! Facciamo casino Oh aspettate Uno per chi mi botta Questo è per chi mi botta Mi è uscito con sentimento Per te amore Porco dio La puttane mamma Ma che la fisse nonna Non mi ha sfruttato Non mi ha sfruttato Non su cazzi rubavo cose Oh miseria Oh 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 Cazzo Mi sa che mi sa bucato la mutanda Io Fammi controllare Oh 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 Oh